Dunque, queste sono le note del nostro anello di cronaca. Abbiamo in collegamento Alessia Severin di Antena 3 Nord-Est. Prego, Alessia. Sì, buongiorno. Io oggi vi parlo di un viaggio molto particolare compiuto da un gruppo di trevigiani. Si tratta dei viaggiatori dell'Associazione Culturale Ostrega, che a meno di 2 anni dalla prima spedizione che da Treviso li ha portati a varcare via terra la frontiera cinese a bordo di un vecchio bus, ora sono pronti a partire per una nuova avventura e il 17 dicembre si rimetteranno in marcia a destinazione America Latina. E in 24 giorni percorreranno oltre 10.000 chilometri da Rio de Janeiro, passando per l'Uruguay e il Cile, fino a Ushuaia, la città più meridionale del mondo sulla Terra del Fuoco. E sarà ancora una volta un vecchio bus ad accompagnare il gruppo dalla capitale della samba al sud più glaciale. A bordo 40 viaggiatori, maschi, femmine, giovani, meno giovani, studenti, professionisti, artisti e disoccupati, tutti accomunati dalla voglia di esplorare il mondo e contemporaneamente di raccontare al mondo il loro territorio. Grazie Alessia Severini. Abbiamo in collegamento Yolanda Chiuchiolo di Cronache di Caserta. Buongiorno.